Bene ragazzi, io sono Martex, bentornati su un nuovissimo video mattutissimo Mattutissimo Campo di battaglia mi sta chiamando e non potevano farmi regalo più grande di quello odierno Perché a fianco al mio land preferito, ragazzi miei, ci han piazzato un tempio E tra l'altro è il tempio con il potere che preferisco di più In realtà, oramai è al secondo posto Perché in cima a tutto ciò ci sta il potere, il dominio dell'aria, il potere mitico Però dopo di che abbiamo la terra, quindi sì Campo di battaglia qui In cima a questa collina, proprio alla destra del monte Olimpo Abbiamo il dominio della terra No, è della terra bro, è verde A sto giro è verde però, guarda Tra l'altro, guarda, è verde E a fianco, guarda, guarda tipo qui, credo In questo altro tempio Ci sta un'altra reliquia, quindi sì È dell'aria questo? Sì È dell'aria, dannazione, vabbè Dominio del fuoco, a fianco, non ci credo Aria, prendete raga Prendeteci, batevene tutti E facciamo una cosa Andiamo qua Prendi quello della terra? Sì Tipo praticamente inizio match abbiamo quasi tutti i poteri Voiron non so dove sia, mi sa che lo dobbiamo richiccare E ne abbiamo già tre ragazzi Let's go Bro full team Oh sì Sfacchiamoli No, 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 non itta Oh mio Dio Ma non male che so bot Uh Aspetta, fallo volare Ellie, fallo volare, fallo volare Fallo volare Dov'è detto? Aia Uno è voleto, eh Vai, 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 vai Aspetta Così, così No, cadi in acqua Ok Dai, dov'è? Ma dai, ma potevano cadere in acqua Madonna, che figata Chiapati sto masso? Ma perché non lo prendo? Vabbè, ma Ragazzi, mi sta bloccando il masso in vaso Cannaggia Ellie, tutto a posto? Sì, sì, sì Eh, mi sa che è un po' buggato sto coso Aspetta che non ho colpo Ellie, attenzione Ma non ittano Scusate, raga Non ittano Non è come il potere dell'acqua Bene, dica se mi stanno disintegrendo Ellie, aiuto Arriva, arriva, arriva Aiuto, Ellie Allora, non hai il range del potere dell'acqua, il fuoco Ma tra l'altro ti posta la hobby bot così a caso E ti, cioè, l'acqua è come se fosse un fucile d'assalto Però guarda che se non lo itt proprio bene lo missi Lo lisci totalmente, hai fatto caso? Mhm Arrivo Però quello del fuoco fa veramente male Eh, ma il fatto è che non itto Ah, sì, devi essere proprio preciso È vicino, tra l'altro Ragazzi, qual è il potere preferito? Belli miei, preparatevi ad avere soggetti che in partita scappano E basta, questo potere, non faranno altro, eh State attenti e preparatevi ad inseguirli all'infinito Comunque, raga, il potere del fuoco non è ai livelli dell'acqua, eh Non l'avrei mai detto Quello dell'acqua è più forte Alla lunga distanza Ma perché è appunto, perché poi spammi di più con quello Questo invece non prende È tipo super close range questo qui del fuoco Cioè, raga, se io utilizzo il dominio dell'aria contro un player Attualmente gli tolgo 85 a hit Se io utilizzo il potere della terra con il medaglione di Ares A quanto arriviamo? Ma curarvi anziché fare ste cose, raga? Ma sì E dai, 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 raga, giocate seri, dai Allora, io teoricamente posso scalare questa montagna con il potere dell'aria Vediamo, saliamo Attenzione, Eli Mamma mia Passi, passi, passi Sì, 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 sì Attenzione Attenzione, attenzione, attenzione Oddio, sono caduto Devo hitare come non so cosa qua Arriva uno Priorities, bro Raga, andiamo safe È sopra, è sopra, è sopra, è sopra, raga, è sopra Teoricamente ne manca uno Eccolo, eccolo È nella safe Nella tempesta, sorry Mamma mia, che è il bot Arrivo, broga Mamma mia Ma dov'è l'ultimo? Ne abbiamo attirati due Ma guarda che se lo resta quello, eh Ah, sta gridando, sta gridando No, sono caduto, raga Sono caduto Oddio Era bloccato lì, raga Ecco perché l'ultimo che abbiamo killato Non ci ha fatto fare vittoria reale Questo qui che avevo tramortito prima Ma si è fatto restare dal bot E nel momento in cui si è fatto restare Noi abbiamo atterrato l'altro Eh, mannaggia, mannaggia, mannaggia Comunque è bel game Ho utilizzato solo i poteri Tranne qualche pampata No, raga Mi sono droppato Scusate Vedi, tipo qua Non gli arriva Oddio, gli arriva Ma lo devi beccare proprio forte Eh, devi stare proprio preciso No, mi devo fare la multa Non puoi entrare Oh, oh No, signoro Mi scusi, mi scusi, signoro Certo che abbiamo fatto un land Benedica Oh, campo di battaglia free Montolimpo free Ma andiamo a campo di battaglia Per favore Belli Fare il bot così Ma me gusta Però mi stanno disintegrando Oddio, raga Mi stanno sfondando Uh Aiuto C'ho 5 HP No, raga Ma shottano troppo Ma io mi sa che non ce la faccio No, ma shottano come non so cosa Sti bot Uh Va bene Grazie Epic Grazie Epic Grazie Epic Non te la regoli proprio Non te la regoli proprio Dio santo Preferisco avere due team reali contro che i bot ormai Prima era vuoto Campo di battaglia Guarda adesso Allora, questa cosa mi rovinerà il gameplay Di attirare nell'acqua Vabbè, è l'ultima volta che lo fai Oh, sapete che mi sono comprato un mini flopper, raga? Aspettate che prendo le schede e ve lo faccio vedere Oh, credevo di aver comprato un pupazzo gigante Mi metto un attimo nel cespuglio e vi faccio vedere che mi è arrivato Eli, guarda, è live Cioè, io credevo che fosse un pupazzo così, raga, dall'immagine Qualcosa che fosse tipo così Invece guarda che mi è arrivato Vabbè, dai, ci sta, bro Sei praticamente un ma... Come scusa Lui non ha capito Uh, la moto, la moto, la moto, la moto Raga, la moto sul tetto ho fatto Qua c'ho due team, raga Oh, cabbo Cuoco e aria sono... Qua da me, raga Fantastico Attenzione, c'hanno pure un membro assoldato Bellissimo sto silenziatore Attenzione Eh, manca un team Arriva un altro team da qui Ma, raga, stanno facendo Zeus perché non se lo si è presi... Il medaglione ancora non ce l'ha nessuno Attenzione, raga, sto qua Sono dietro, raga Che giro hanno fatto? Oh, qua da me Attenzione, attenzione, lì Sta scendendo con l'aria Mamma mia, quanto guarpa Craccato, ragazzi Eh, domini dell'acqua Dove cabbo è andato? Troppe skin uguali Ci sto capendo nulla Oh, qua, qua, un altro, un altro, un altro Grande, grande, grande E qua da me è uno Morti, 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 morti Eh, ne arriva un altro, ne arriva un altro da me Beh, vabbè, niente Ma da dove, scusi? Eh, qua, da qua Cerco di coprire È difficile scappare Vai, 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 vai Oh, clà, ce l'hai tu il fucile mitico Me lo passi, per favore Thank you Dobbiamo andare a nord qui, eh Oh, ragazzi, non trovo Sto dannato potere della terra No, non stanno sparando te Non stanno sparando te Saliamo, saliamo, vieni con me Oh, abbiamo dietro qualcuno Fatto Ok, siamo tre contro due Siamo tre contro due, clà Sono lì nel cespuio Dove ti pinno Vieni che andiamo alla pietra 180, uno Non ti sporgere, non ti sporgere Allora, raga, ma non prende danno quello Ma che threshold è Vieni avanti Vieni qua con me Vieni qua, con me, clà Qua, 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 qua Ok, bravo Nasconditi, nasconditi Facci giro, facci giro, facci giro Vai di pietra, l'ultimo Non l'ho hito 85 Gigi, bravo Gigi Grande gra Gigi Gigi Grazie Gigi Grazie Grazie a tutti. Grazie a tutti.